Un attimo di pausa ragazzi, ci vuole un attimo di pausa. Sentiamo le gomme come sono calde. Sono tiepide, cominciano ad andare bene adesso. E l'asfalto è un po' freddo. Comunque cosa devo dire ragazzi? Questa moto è una gran moto. È una gran super moto questa. Non ce n'è per nessuno. Sarà perché a me piace il due tempi, quello che è, però vi divertite veramente se volete sfogarvi. Questa è una moto che vi dà sfogo. E non serve fare tante velocità per sfogarsi. È abbastanza affrontare curve e cambiare le marce, frenare, salite, discese, tornanti. A me piace quello. A me non piace la velocità. Però ci si diverte molto con questa moto. È uno spettacolo. Le pastiglie davanti sono circa metà. Fatto 40 ore, sempre state salite e discesa. Sono circa metà e consumano un po'. Se fate delle mega staccate poi durano ancora meno. Comunque niente, adesso poi mi fermerò per la stagione. E cosa voglio fare? Farò dei video dove un po' di manutenzione, non so, catena, devo pulire il filtro, cambio olio motore. Voglio cambiare la lana di vetro, la lana di roccia del terminale perché è piena, la moto nuova, ha fatto il rodaggio e tutto, comincia a gocciare l'olio. È proprio piena piena, poi fa molto rumore. E niente. Un attimino di pausa. Guardate questi posti. Un giorno vi porto su da questa strada che si ricollega a un paesino di montagna, sempre una stradina stretta nel bosco, anche col Teneré voglio farla. E poi viene giù un paese che si chiama La Venona, che poi va al lago d'Idro. Insomma, e ce ne sono ancora di strade che voglio portare sul canale, voglio farvi vedere. Per chi ha la moto, chi piace fare le curve, o non chi piace andare in autostrada. In autostrada vado in macchina. Bene ragazzi, dai, partiamo. Check sound.
ragazzi, il video con il giro delle Pertiche finisce qui. Adesso si ritorna e niente, iscrivetevi, attivate la campanella, restate sempre sintonizzati e andate a vedere i prodotti per la vostra moto. Sono affiliato a Amazon, aiuterete il canale se acquistate da quei link i vostri prodotti, ci sono delle belle offerte. Un saluto a tutti.